Oggi siamo a Valdobbiadene in compagnia di Tony Fassina, noto imprenditore e grande campione di rally nella storia italiana e non solo. Siamo qui non a parlare di sport quest'oggi, ma a parlare di Covid, della sua esperienza con il Covid. Un'esperienza che è diventata pubblica perché lei qualche settimana fa ha ringraziato l'azienda sanitaria ULSS 2 Marca Trevigiana per l'attenzione che ha avuto nei suoi confronti nei terribili giorni della malattia. È una cosa indescrivibile. Non pensavo mai che fosse così terribile, perché io purtroppo ho sofferto molto. Sono stato intubato 2 volte e mi sono sentito trattato veramente in maniera eccezionale. Per cui quando mi sono accorto pensavo fosse una banalità, un po' di febbre, un po' di mancanza di respiro. Poi quando ho fatto il test qui a Bigolino, a Valdobbiadene da noi, che mi hanno detto che era positivo, pensavo di fare 2 o 3 giorni a casa con un po' di tachipirina, poco, e invece ogni giorno peggiorava finché la febbre era 39,5 e mi sono autoricoverato a Vittorio Veneto. Molto gentili, mi hanno ricoverato subito, hanno visto però che non riuscivo a saturare abbastanza e dopo 2 o 3 giorni mi hanno mandato a Treviso, al Cafoncello, dove mi hanno subito intubato. E lì è stata un'esperienza molto dura, perché quando ti spostano dall'ospedale di Vittorio a Treviso ti addormentano in ambulanza, arrivi a Treviso, non sei cosciente, ti intubano e ti svegli dopo 4 giorni e mezzo e lì è un problema perché hai perso 4-5 giorni, non sai dove sei, non ti ricordi i nomi e dopo 2 o 3 giorni ancora non respiravo bene, mi è risalita la febbre e mi hanno reintubato, per cui sono stato intubato 2 volte, ancora 2 giorni, finché in qualche modo poi in 17-18 giorni sono diventato autosufficiente. Autosufficiente, guardate che non è quello che voi pensate adesso, l'autosufficienza è appena sufficiente, e mi hanno mandato a Montebelluna per la riabilitazione e lì sono estremamente efficienti, molto gentili e lì in qualche modo ce la siamo cavata. In questo anno e mezzo, in questi ultimi mesi, ne abbiamo sentite di tutti i colori sul personale sanitario, le inefficienze, i ritardi, le difficoltà. Lei che cosa vuole dire del personale dell'ULSS 2 Marca Trevigiana? In realtà qualcosa abbiamo già visto nella lettera che lei ha mandato. Io mi sono sentito di ringraziare in maniera estremamente espositiva, diciamo, perché ho mandato a tutti, anche ai giornali, questo personale che è a dir poco commovente, della gente impegnatissima, di un impegno indescrivibile e con una semplicità, con una disponibilità, con una professionalità folle. Io credo che quello che ho trovato in questi 3 ospedali, il nostro Presidente della Regione sia riuscito a caricare di tanto entusiasmo anche gli altri ospedali. Per cui io devo dire soltanto che meglio di così una persona non può essere trattata. Credo che, ma nessuno, non ho avuto una persona meno corretta, meno gentile, tutti quanti, ma lì c'erano sui 3 ospedali almeno centinaia di persone, sono turni di notte, chiama alle 2 di notte, hai un problema di qualsiasi tipo, sono così disponibili che è veramente commoventi. Lei ha ricordato in modo particolare le infermiere, perché? Perché le infermiere sono quelle che fanno il lavoro più brutto, lì quando sei a letto, intanto i primi 15-20 giorni sei nudo completo, ti fai la pipì addosso, non hai il catetere, ti mettono il catetere, ma una volta smontato il catetere hanno il pappagallo, insomma non sei autosufficiente, è un problema non indifferente e queste ragazze sono estremamente disponibili, brave, irripetibili. Volevamo sentire da parte sua una testimonianza o comunque un commento rispetto a tutte le persone che ancora credono che questo coronavirus, che questa emergenza sia un complotto, tutte le persone che non vogliono andare a vaccinarsi, si parla dei famosi Novax. Ecco, qual è il suo pensiero in merito? Io credo che tutte le persone che pensano che possa essere un complotto dei cinesi, un complotto del governo, un complotto, io credo li posso anche capire, perché io che non ho mai avuto un raffreddore, mi è capitata una malattia di una violenza tale che non posso augurare a nessuno. E questi Novax
credo che dovrebbero pensare che è molto pericoloso quando fanno quei raduni a migliaia di persone e questo contagio può capitare a tutti. Io che ho provato mi sentirei di consigliare molta prudenza. E se prima della malattia li potevo capire o giustificare o sopportare, adesso dopo che ho provato direi di ragazzi, state attenti che è un problema grosso. Sono a casa da 20 giorni, mi sento bene, ma lascia dei postumi molto importanti. Se faccio dei gradini, se ne faccio 20 o 30 va bene, se ne faccio qualcuno in più non riesco a respirare. E hai una malattia costante dappertutto, hai un po' di male a una spalla, c'hai la circolazione, c'hai gli occhi, ha un sacco di cose che mi diceva la dottoressa ed il medico che ci vorranno diversi mesi per poter recuperare completamente questo post malattia, per cui è una cosa che ti fa pensare molto.